E buongiorno mi amate Puzzole Gamers, anzi qua siete Puzzole Dreamers, come state? Faccio un intro molto molto veloce, perché come potete vedere qua è tutto oscuro Yo yo yo, perché siamo con la Franci, ciao amica Franci Ciao a tutti, Puzzole Dreamers, Gamers Siamo tornati su Piggy, e tra l'altro Franci, aiuto Piggy si è svegliato, noi non stavamo facendo niente E oggi sul tuo canale uscirà un video anche sul tuo, giusto? Sì sì, su Piggy ha una specie di modalità super speciale Uh, che dopo mi farai vedere Allora, Piggy è questo qua bianco Sì Finalmente, dicevo, come potete vedere, riesco a vedere un pochino con la grafica, che l'ho cambiata Perché io vedevo tutto oscuro, praticamente non riuscivo a fare niente Ah quindi anche quando registravi vedevi proprio lo scelmo Sì Franci, non vedevo niente Nooo Ti giuro, non era una scusa che cadeva da sulle persone Allora, io cerco di distrarlo È dietro alla bionda Cosa dobbiamo fare? Dicci un po' Ok, prendi la bionda Allora, io sto aprendo questa Vedo Manca una trave Uh, Piggy, memory è dietro di noi Ok Devo cercare una trave? Sì, dobbiamo cercare la trave Uh, qualcuno appena sconfifferà Perché è trasparente? Io devo cercare... L'ho trovata, Franci Ok, vai, grande No, la tavoletta, giusto? Sì, è dove abbiamo aperto la porta rossa Ok, vado e la metto su Memory è dietro di te Ok, allora mi butto giù dall'altra parte Vai Vai, vai, vai Non me la fa mettere Tieni, premi uno Eh, l'ho premuto Mi sa che non è quella giusta Sì, sì, vai, cammina verso il biesto di... Ah, ok Perfetto Prendi quella grigia La cosa grigia davanti a te Ho preso la chiave inglese Sì, serve per aprire la porta Eccomi Che è fuori il tendone, vai Eccomi qua Perfetto Mamma, quanto sei forte su questo gioco E? E poi la... le montagne russe Dove li montaglio adesso? Quella cosa rossa che vedi di fronte a te Aiuto Io sto entrando un attimo qui nella casa degli specchi Ok Ok, perfetto Le montagne russe Ah, ho preso la pistola Qua c'è la pistola, giusto Io ho preso una pistola boa d'acqua Una cosa strana Ok, sì Allora, aspetta C'è il bot adesso È il bot questo Ah, il bot Ok, perfetto Allora, di fronte a te c'è quella cosa con il bersaglio Mettici la pistola Ok, voi cercate di distrarmi coso Io sto correndo un attimo a prendere la chiave Vai Messa È venuto fuori un... un codice chiave Ok, vai vicino alla porta Facciano ammettere vicino alla porta Arrivo, arrivo, arrivo Dove devo mettere il codice chiave? Vieni, vieni Fatti piccola Sentivo rumore strano, Franci Era lui È vicino a noi? Ah, non è aperto qui No, ha aperto la montagna russa, mi hai detto Allora, Sabri Prendi questo Metti il codice lì Restate qui, arrivo subito Ok, ho aperto Vai, brava Ho sentito il suono Sto arrivando, sto arrivando Resta lì, resta lì Sì, sì, sono qui Apriamo la porta Abbiamo già vinto Vai E vai Mamma mia, ma con te è troppo forte Questa è la mappa È la mappa più facile di sempre Questa è la mappa più facile Adesso cerchiamo di fare una difficile A meno che una delle due non sia Piggy Io voglio essere Piggy, per favore Come non sei mai stata Piggy? No, una volta e tu ti sei buttata giù Eh, ma perché non vedevo niente? Ora ci vedo, eh Eh, ma non c'è più la scusa Esatto, non ho più la scusa No, la scusa è che io vado in ansia Cioè Franci ti giuro Io se so che c'è qualcosa che mi segue No Sì Ti faccio un esempio stupido Mi è già capitato due o tre volte Di trovare i fan fake nel server Andavo per far partire la registrazione E dall'ansia non riuscivo a farla partire E poi loro sloggavano Capito? No Sì, purtroppo sono fatta così Ma siamo solo in quattro Sì, però nel server siamo in cinque Quindi dove vuoi andare? Mmm, uno che non ho mai visto, Franci Eh, c'è la scuola? L'ospedale? Metropolitana? Non l'ho mai vista la scuola Ok E dalla scuola io non so scattare Ti prego fammi essere Piggy No, no, Franci Tu mi devi evitare a scappare Io Voglio essere Piggy Vai Piggy, io, Piggy, io Per favore, Piggy, io Manca uno Dobbiamo farci comunque qualche partita con i fans Sarebbe molto carino Sì Sì, sì Dovremmo fare qualche server con i fans No Devil VGF Girl È stata selezionata Sono contenta Perché io Volevo farmi la cosa con te E se non sei capace a scappare Meglio ancora Dobbiamo sudarcela Mi chiamo Mr. P Io ho bisogno che salvi il mio amico dalla scuola Ok Che ballo la mia schiena anche qui Che ballo che sto entrando Franci, sei emozionata? Eh Allora, immagino che si può Allora, non andare nei laser Eh, esatto Mi uccido Io sto iniziando a girare Tu sei andata proprio dall'altro lato Ok, qui ci vuole una chiave verde Allora Qui dietro Ho trovato dei fogli Io ho trovato un arancione, Franci Eccomi Ok Dove sei? Ecco di Qui c'è la porta arancione Arrivo subito, eh Io ho trovato la chiave rossa E un libro Dentro c'è Gli ingranaggi Una chiave verde E una chiave azzurra Ok Non lo so Mi sembra Il libro va sopra Non vorrei sbagliarmi Allora No, Franci Franci Devo scappare Ho aperto la cosa Azzurra Ma c'era Piggy dietro Però l'ho aperta, eh Ok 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 Io sto provando ad andare su Perché io ricordo Se non ricordo male Sopra va il libro Da qualche parte Vicino a una porta Tipo Come se fosse un ingranaggio L'ingranaggio l'ho visto rosso È qua sotto La chiave rossa è qui sopra Ok Ho trovato lo vero in libro Ha ucciso qualcuno Ok Ok, Franci Qua Ho trovato un'armaglia Ho trovato Ho trovato un ingranaggio verde io Ok Qua Se trovi qualcosa Una chiave rossa È al Che spavento, Franci Mi sono cagata sotto Eri tu Mi sono cagata sotto Dov'è? Qua, vedi? Se troviamo una chiave rossa Qua No, io dico Piggy Dov'è? Mi stai facendo cagare sotto No, pensavo fossi tu Piggy Ah Qua dentro che cosa c'è? Niente Ok Ok Andiamo giù Ok Piano che c'era Piggy là sotto Chiave verde Che non so dove è Riproviamo a entrare nella stanza Ok, sei andato dall'altro lato Sì, perché Ti ho visto Ti ho visto scomparire nel buro Dove ho aperto? Ok Non è Dove ho aperto? Ci dovrebbe essere la roba rossa Me lo stanno tutti questi ingranaggi La chiave rossa l'ho trovata Ok Dobbiamo andare sopra Qua c'è Ok Due lucchetti verdi Quindi Spavento Mi sono incastrata Mi sono incastrata Io sto cercando più È dietro di me Franci Ha ucciso qualcuno Ok Allora Io sto salendo sopra Ok Non mi ha visto proprio Non mi ha visto proprio Mi è passata totalmente davanti Mi sa che ci siamo solo io e te adesso Ah sì Sì Ma ciao Ciao amica Eh, dobbiamo scendere a prendere le cose Qua cosa c'è? Eh, ho trovato il martello Tu sai dove va? No, ho visto la roba della chiave inglese Ok Grazie per avermi liberato Io sono Bunny Dove sei Franci? Sei morta? Sì Dove? Ma Bunny È cattivo? Aiuto No, Bunny è il nostro amico Ma sei rimasta da sola Sabri Scappa Eh, come faccio? Scappa Ma Franci Ma non mi puoi abbandonare così È lì Però mi sono me la sono trovata di faccia Non è colpa mia Ma Bunny Non potrebbe venire ad aiutarmi? È una fan È una fan Bunny Piggy Piggy è una fan Come fai a saperlo? Sono io Piggy Perché lo sta scrivendo nella chat Sono io Piggy Non vorrei prendervi Ma devo farlo È veramente una fan Allora, Franci Guidami dove Entra a guardare la mia partita E guidami Ok, allora Ti sto cercando Aspetta Non so dove sei Allora, ho trovato gli ingranaggi Una chiave Non c'è Piggy è dietro di me Lo vedo Sì Sì, sì Piggy è proprio totalmente Ho trovato gli ingranaggi rossi Gli ingranaggi vanno qui dentro Quindi mi sa che non ti servono ancora Sali sopra Sali sopra Mi sta seguendo Sta salendo Piggy Sta salendo Piggy Sì, lo vedo Cosa faccio? Non lo so Grazie, Franci Tu sei che sei il mio supporto E qui non ho la più valida Allora, qui dentro Famiglia E qui dentro non c'è niente Quindi è inutile Non c'è niente Devo tornare Dov'è prima che c'erano 18 chiavi Franci, guarda È qui È dietro di te Chiave arancio? No, non so dove sono Vanno queste cose Sì, devo dire la verità Cioè non ho trovato Nessuna porta Ah, gli ingranaggi vanno qui Chissà Quello rosso? Quello rosso e quello verde Non lo messi io Riprendo quello rosso Ci voglio, no? Allora, qui c'è quello rosso Vai L'ho preso? Vai Allora, torna adesso nella stanza dove è In quest'altra stanza Quella di fronte Ecco, vai Vieni proprio più avanti Sei proprio accanto a me Mi senti alitarti sul collo Non me li fa prendere Premi uno Eh, non me lo fa prendere E poi prova a prenderlo Prendi Eh, non me lo fa prendere Prova diverse angolazioni Ok, trovate Ce l'ho fatta Ok Che Piggy non è ancora in queste zone Vai Ti ha un indietro, Sabri Era un'altra parte Sì, io non ho molto senso all'orientamento Ok Ok, vai Perfetto Vediamo qui che cosa c'è Martello, chiave inglese Ok, quindi qui c'è l'uscita Ma solo nell'acqua muoio? No, no, puoi venire Apri questa porta Allora, il martello è sopra Ok, qui c'è la chiave gialla Mi può servire qualcosa? Non lo so Allora, il martello sicuro è sopra Quindi Piano piano Dov'era Ok, Piggy Torni indietro, torni indietro Sì, sì, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta L'ho scampata Quattro minuti, Franci Allora, devo andare sopra Dov'è andare sopra? Ma c'è una fan Guarda che Ne abbiamo un'altra qua Ah, ciao Ok, prendi lei E' morta E infatti è morta Dov'era il martello, ti ricordi? Ecco, qui nella cosa rossa che si apriva Qui Vieni un po' più avanti Eccolo qui dentro C'è la chiave rossa e il martello Devi prendere il martello Ok Ora devo scendere Sì, nel frattempo se vuoi io ti cerco Dove va la chiave gialla Ok Io devo tornare giù dove ero prima Sì, devi andare nell'acqua Dove stava l'acqua? Vediamo se mi ricordo dove era Ho trovato dove va la chiave gialla Ok, Piggy mi ha visto Ti attacco Vai, vai Siete un po' incastrata Sì, è che non mi ricordo dove diavolo si scende, Franci Ah, c'è un problema Qual è il problema? Non ci ricordi Non devi salire sicuro Allora era da qua Mi sembra di girare Ok Mi sembra che era da qua Ok No Sì, era da qua Chiave verde Ok, quindi abbiamo trovato anche la chiave verde Scendi di qua Ok, era qua Era qua, era qua C'è Piggy? Eh, lo so La trattengo io Eh, mi sa che ti ha preso, sa? No, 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 no Premi uno No, no, no Non mi ha preso Aspetta che ci... Vai, buttati Vai Si è buttata dietro di te, Sabri Salta Ok, sali Sali, sali Ritorna soprattutto a prendere la chiave gialla Oddio, ragazzi, che ansia Ce la puoi fare, vai, Sabri, ce la puoi fare Torna soprattutto a riprendere la chiave gialla Le scale sono di fronte a te, Sabri Beh, anche quelle dietro vanno bene Ok Vai, Piggy si è un po' incastrata sulle scale Dov'era quella gialla, ti ricordi? Dove hai preso il martello Quindi proprio in questo armadietto No, è rossa No, c'era anche quella gialla Ce l'avevi in mano prima Ok, vediamo Ah, l'ha presa questa ragazza qua C'era la tipa Allora vai nella stanza con tutte le chiavi Che c'era la chiave verde Ok, vediamo Voglio... C'era la tipa davanti a me? Non ti suicidare Dai, vieni, tipa E c'è la chiave gialla che si apre C'è Piggy di qua Oh, cacchio Allora, torno su a prendere la chiave verde No, non devi tornare su È giù la chiave verde È giù? Allora, guardo qua Sì, devi andare in quella... No, no, devi andare in quella stanza Con tutte le chiavi che avevi aperto Sì, me la ricordo Vai, vai Che Piggy è proprio dietro di te Ah, grazie Non mi metti ansia per niente così, eh Eh, non è colpa mia Se Piggy è dietro di te Eccola qua Ok Ok Ok, e quindi la chiave, la porta verde è qui giù Quindi prendi questa Di qua, di qua Sabri, di qua, di qua Dove sono le scale? Giati dietro Qui a fianco la porta è quella verde Sì C'è la cosa argentata Questa ti serve Prendila Ok Ok Allora, con questa puoi aprire Diverse cose Da quel che so Sopra c'era C'era sopra Devi andare sopra E poi devi andare giù a tutto Sì, ma Franci Ah, qui, qui Vieni, vi Devi to No, sabbio, giati Il coniglio mi aiuta Sì Sì, ma il coniglio non gli ha fatto niente Non gli ha fatto niente No, il coniglio ha preso a me Ma come hai preso te il coniglio? Ha preso a me Non posso più muovermi Ma non ci credo Te lo giuro No, ho solo un minuto Cosa devo aprire con sta chiave? Allora, devi scendere giù Scendi giù Hai presente dove sono i laser? Sfatto, ora è diventato verde Fatto Sono entrata in palestra Ok, brava C'è la chiave di bianca Dove vado? Allora, però ti serve dopo questa Aiuto Va bene, scendi giù Devi andare giù Dove stava tutta l'acqua Ok, ho capito Poi torni a prendere questa Che ti serve Ma non ce la posso fare da sola Franci Ce la puoi fare, Sabri Ti restano 40 secondi Gira di qua Gira di qua Sì, sì, qua sotto Ok Vai È qui, è qui È qui È qui Ma c'è Piki Dietro c'erano le trappole Prendila, buttati Vai Usa la chiave Risali dall'altro lato Vai Dove vado Dove vado Devi riandare in palestra A prendere la chiave Che hai posato Che non è qui la palestra Sì, ma io ho 18 secondi Franci Vai, ce la fai E a fianco a Banni Ho 10 secondi Prendila qui sugli spalti Di qua, di qua Verso testa Prendila Ok 5 5 Mi scende tu Ce la fai Non ce l'hai fatta Dai Ma mancava solo quello Sì, potevi scappare dopo Non ci credo Franci Non ci credo Ci mancava solo quella E se l'hai scappata Non ci credo Dai, facciamone un'altra Non ci credo Però, Fan, non ti ho dato la soddisfazione di uccidermi Franci, dobbiamo farcela Ce la faremo Io non ho giocato praticamente No, invece sì Mi ha aiutato tantissimo Mi hai tolto proprio la paura Io non ce l'avrei mai fatta Altrimenti Sto soffiando sulle mani Perché sono soddatissime Se avessi avuto un minuto in più Ce l'avrei fatta Sì, ma ti bastavano 10 secondi in più Mamma mia Dove vogliamo andare? Non lo so Scegli tu Metropolitana Vai Qual è? 7 7 Mi sento che una dei due sarà Piggy Sì, me lo sento anche io Ti prego io Sto pregando Beh, potrai essere tu Piggy Non lo sai mai Sto pregando, sto pregando Sto pregando Chi è Piggy? Te lo dico io Aspetta Marisol Niente, Franci Dobbiamo essere un duo io e te Siamo il duo della vittoria Sì Ah, Banni Banni muore Spoiler Veramente Sì Se non sta male Coniglietto Coniglietto Non preoccupato Povero Banni Franci Allora Non prendere la balestra Per il momento non ci serve Ok Allora Ho aperto la prima porta Vieni qualcosa Io qui me lo ricordo Chi c'è la porta turchese? Qui vanno le monete Porta verde Ok La porta verde era a fianco a Banni Andiamo Mamma mia Ma Banni qua è morto? Non è ancora Però è infettato Ah, ok Chiave turchese e carotina Carotina cosa bisogna fare? Lo metti nella balestra Mi sembra Ah, e posso sparare al tipo? Sì, mi sembra di sì Non ne sono sicura Ma mi sembra di sì Allora io ho Ma c'è un angelo che ci Franci occhi ad andare di là C'è Piggy angelo Ok, ok, ok Ho aperto la porta Capito? Ok Allora, ora non Io se vedo Piggy gli sparo Gli sparo, giusto? Sì Prova a vedere se va bene questo Allora, qua ci serve la cosa Qui abbiamo Qui abbiamo doppia chiave Gialla e arancio Ok, allora Io sono scesa un attimo giù Perché se non ricordo male Giù si apriva con qualcosa Con questo Infatti E poi devo tornare Un attimo sopra Questa roba? Qui c'è un'altra carotina Non fa niente Mantieni in mano Mantieni in mano Allora Io sto risalendo Un secondo su Perché se non ricordo male Accanto a Banni E infatti Eccolo lì l'uscita Ho aperto Ho aperto la prima cosa No Dai E' rascosta Sei morto? Cioè sei morta? Davvero? Sì Ma come? Ok, io li ho sparato Ok, allora Ma Franci Ma io senza di te Non posso far niente Cambiamo server Non voglio giocare ancora Va bene Cambiamo server Usciamo Sì Ok, Franci Non so dove siamo Siamo nella stazione Nella stazione Mi piace Non mi ricordo molto Ok, hanno già aperto qualcosa Con il martello Ottimo Davvero Ah, sono usciti Hanno già vinto? In realtà no Ma anche il gas Però non c'è la macchina Si è buggata la macchina Quindi dobbiamo trovare adesso La benzina La benzina Sì Se non ricordo male La benzina è fuori Attenta a non andare nell'acido Eh, immagino Aspetta Sto andando sopra Secondo me a sto punto Ci conviene aspettare giù Rischiamo soltanto Di farci prendere da pighi Così Io ti seguo Perché sei andata Che ti ho perso Vieni, vieni Esci Sono fuori Stavo seguendo una persona Sbagliata Eccomi Ok, allora Si è fatto Dai si scappa Questo ha preso la benzina Andiamo Sbagli Non abbiamo fatto niente Ma abbiamo vinto Abbiamo vinto senza far niente Raga Abbiamo vinto senza far niente Però non farti prendere da pighi No, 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 no È lì di fronte a noi Quindi attenzione E seguiamo tutti quanti A 19, 11 Vai, 19, 11 Dove dobbiamo andare Vai, vai, 19, 11 Ti sei fatta prendere? No, no Sono scappata Però non trovo 19, 11 Eh, noi siamo qui Vai, vai, vai Dietro di noi È dietro di noi Entra qui Entra qui Entra qui Ce l'abbiamo fatto Non riesco Mi ha preso mentre strisciavo Oh, ma ti ha preso Mentre strisciavo fuori No Ti giuro Mentre strisciavo Aspetta che ho fatto il gatto Ti giuro Franci Stavo strisciando fuori E è arrivato E mi ha fatto Con la mazza E sono morta Però dai Lo do per vinto Perché avevamo vinto Sì, sì Sì, ragazzi Noi vogliamo giocare Insieme a voi Quindi nel prossimo video Inviteremo a caso Nel prossimo mio video Inviteremo a caso Qualcuno di voi Per giocare a Piggy Io vi ringrazio Per aver guardato questo video Per essere stati In mia compagnia Ma adesso vi abbandono Perché andiamo a registrare Un video Che troverete sul canale Di Franci Vero Franci? Sì Alle 15 sul mio canale Link in descrizione Yo, yo Ci vediamo domani Con il prossimo video Vi voglio Tanto, tanto, tanto Tanto, tanto, tanto Bene Ciao amori Ciao, ciao Ciao